Nella prima fase Internet era decentralizzato, da punto a punto si scambiavano le informazioni finalmente democratizzate. Con l'invenzione del web è iniziata la seconda fase, quella delle centralizzazioni, che ha portato grandi cambiamenti anche nella politica. Basti pensare alle rivolte arabe, al partito pirata in Islanda, all'utilizzo dei social network nella campagna elettorale americana. Cambiamenti positivi e negativi. Nelle bolle create dal web siamo tornati in qualche modo all'epoca delle tribù. La fase del web ha portato anche al monopolio dei dati nelle mani di pochissime aziende. Facebook, Google, Amazon, al mondo fisico, quello in cui i territori sono controllati da 200 nazioni con leggi che regolano e organizzano le nostre vite, si sono aggiunti veri e propri continenti digitali dei dati, con gli algoritmi che organizzano le nostre menti, la nostra conoscenza, le nostre identità, selezionando per noi le informazioni che ci possono raggiungere, influenzando così le nostre decisioni in modo spesso non visibile. Il monopolio di una di queste aziende è pari forse solo a quello della Cina. Quindi abbiamo da un lato monopoli fisici della forza, ognuno con la propria moneta, e dall'altro monopoli digitali dei dati. Santiago Siri è argentino, attivo nel World Economic Forum, a capo di Democracy Earth, una fondazione che studia il futuro della democrazia all'alba della terza fase di Internet. Puoi usare la tecnologia per rendere più efficienti i governi, ma anche per raggiungere livelli di sorveglianza inediti. L'approccio è dubbio. Applicare il digitale alle strutture gerarchiche piramidali tipiche del passato può consentire una profonda violazione dei diritti umani. È stato proprio l'inventore del web, Tim Berners-Lee, a dichiarare pochi mesi fa: il web sta morendo, abbiamo perso il controllo dei nostri dati e della politica. Una terza fase di Internet si sta strutturando, è quella della blockchain, catena di blocchi o catena bloccata. Siamo andati a vedere come si stanno preparando i governi che vogliono rafforzare il potere attraverso le nuove tecnologie. Abbiamo incontrato quelli che invece gli stati li vogliono distruggere, sostituiti da una blockchain globale. Siamo volati dai padri dell'ideologia politica che è alla base del successo del Bitcoin e poi dai fondatori di nazioni decentralizzate, gli anarcocapitalisti. Infine, perse ormai tutte le certezze che erano alla base della politica tradizionale, abbiamo incontrato la ministra digitale di Taiwan, hacker asiatica, che offre una soluzione democratica disponibile anche per le nostre democrazie. La blockchain è un registro dove vengono scritte delle informazioni e questo registro, essendo digitale e distribuito, è molto difficile da cambiare, da falsificare. Stefano Pepe, imprenditore a San Francisco, è un esperto di tecnologia blockchain. Quindi la blockchain è un protocollo che permette di tenere questo registro sempre corretto e sempre uguale rispetto a tutti gli utilizzatori. Un esempio: compro un biglietto Roma-Milano che prevede il rimborso in caso di ritardo superiore ai 20 minuti. Non pago. La piattaforma blockchain eseguirà la transazione di denaro solo quando il treno sarà in stazione e solo se il ritardo sarà entro i 20 minuti.
Ora applicate il metodo a qualsiasi transazione, acquisti, voto, finanziamenti per la ricerca. Si risparmiano tempo e passaggi burocratici, bancari, notai, avvocati, carta. In più della piattaforma ci si può fidare perché hackerarla costerebbe troppa potenza di calcolo, troppa energia. Quella che viene chiamata disruption è un'evoluzione di Internet, è una nuova nascita di un nuovo sistema. Ogni nuovo sistema sarà un sistema decentralizzato. La blockchain è un metodo per mandare e ricevere non moneta, ma a valore certificato tra due o più persone o organizzazioni senza nessuno in mezzo. Né notai, né banche, né governi. Un modello mai esistito prima. Blockchain è una nuova infrastruttura costruita su Internet, basata sul trust, sulla fiducia. Su questa infrastruttura si appoggeranno delle applicazioni, si potrà votare su blockchain e anche controllare che fine faranno i nostri dati personali senza che nessuno li gestisca al posto nostro per noi. Oggi tu hai un'identità su Facebook, una su Google, una su Instagram, Twitter, Amazon, ma sono quelle aziende a possedere le tue diverse identità, a organizzarle, dirigerle, dirigerti, non tu. Kish Ratrey è il direttore di Consensys. Consensys sviluppa applicazioni della blockchain Ethereum adatte a ogni singolo governo o azienda. Tu scambi con gli altri informazioni passando per loro. Ebbene, è giunto il momento di riappropriarci delle nostre identità, condividere senza mediatori. La blockchain ti permetterà di gestire da sola la tua identità e i tuoi dati. Presa coscienza che i miei dati, cioè la mia copia digitale, sono manipolabili da governi, aziende, hacker, da chiunque tranne che da me stessa, vado a cercare ulteriori spiegazioni. I governi non avranno più bisogno delle banche e le banche, anche se li temono, non avranno più bisogno dei governi, ci dicono. Ma avverrà in un tempo lungo in cui tutto potrebbe cambiare di nuovo da un momento all'altro. La blockchain Ethereum distruggerà i sistemi centralizzati, renderà obsolete le nazioni e le grandi aziende come Google e Facebook. In 5 anni sostituirà il WWW, il World Wide Web, e poi impiegherà 10 anni per imporsi definitivamente. Incontro a New York Joseph Lubin, il cofondatore di Ethereum. Ethereum è la piattaforma blockchain in cui hanno investito banche come JP Morgan, aziende come Microsoft. Vale 30 miliardi ed è un'alleanza che coinvolge 500 aziende globali. Le banche centrali di Russia, Canada, Danimarca, Inghilterra, Estonia, Dubai e Singapore la stanno studiando. I governi di questi stessi paesi la vogliono applicare per pubbliche amministrazioni, passaporti, voto, gestione dell'energia. Russia, Singapore, Cina ed Estonia stanno trasformando le monete in criptovalute che girano su questa piattaforma. Al centro di tutto c'è lui, Vitalik Buterin, un 23enne russo che vive in Canada. Ha ideato il sistema 3 anni fa, a soli 20 anni. Oggi siede al tavolo con i capi di Stato. Per alcuni è un'utopia, per altri una nuova ideologia alla moda, per altri ancora verrà polverizzata dal computer quantistico. Alcuni dicono che è un po' un'utopia questa della blockchain anche per ragioni economiche. Non è economica, o meglio, nessuna blockchain, neanche quella del Bitcoin, è in grado di supportare domattina 7 miliardi di abitanti che si scambiano denaro. Quindi questa è una parte dell'utopia. Jeff Malgan è uno dei consulenti più noti al mondo per l'innovazione e le politiche digitali. Insegna nelle università più prestigiose e innovative, ha ricoperto ruoli istituzionali nel governo inglese, guidato think tank e fondazioni. Collabora attivamente con i governi dei paesi più tecnologicamente avanzati del mondo. Chiediamo quindi a lui, esperto di politica, cosa pensa di quello che ci hanno detto i fondatori di Ethereum. L'idea del registro distribuito, della possibilità di fare accordi senza stati, è molto entusiasmante.
Ma la generazione attuale di blockchain sarà transitoria. Un certo tipo di blockchain trasformerà profondamente il modo di fare le leggi, di votare. Tuttavia, se dovessi investire i miei soldi, lo farei non ora, ma sulla prossima generazione di blockchain. La blockchain, come tutte le tecnologie, è ambivalente. Potrà essere strutturata dalla politica per il bene e per il male. Stiamo costruendo la piattaforma blockchain che provvederà ai servizi governativi e verticalmente stiamo studiando per capire dove la blockchain avrà più valore. Sarà nella registrazione delle transazioni o nelle acquisizioni, nell'immobiliare. Ora abbiamo dei progetti pilota anche su salute e real estate. Ha subito captato l'attenzione di governanti e di tutti coloro che esercitano il potere, perché se da un lato lo sostituisce, dall'altro favorisce il controllo laddove ci sono questi esempi ibridi di governi che utilizzano la blockchain forse per decentralizzare i loro punti di influenza e quindi cercare di portare ovunque quello che è questo tipo di controllo matematico.